Speriamo che si possa tornare presto al 100% alla normalità. Intanto pensiamo a passare una bellissima serata a divertirci insieme. Siete pronti? Le prime due canzoni che avete sentito sono tratte dal nostro primo album, Verero Natura. Ora passiamo a una canzone tratta da Lunaris, il nostro secondo album. Questa è Till the End! Alla prossima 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 Alla prossima